Ciao ragazzi, vi sto parlando dal Parco Sigurtà e questo vi fa capire che oggi sono a Valeggio sul Mincio e qui parlare di bellezza viene abbastanza facile perché non c'è soltanto questa bellezza naturalistica, una tra le più importanti al mondo, ma c'è anche un borgo stupendo che è Borghetto ai piedi del Ponte Visconteo. E questi due elementi insieme al Castello Scaligero danno un quadro d'insieme di Valeggio che le hanno fatto conoscere in ogni parte del pianeta, grazie anche alle sue prelibatezze gastronomiche, oltre che alle bellezze architettoniche. A maggior ragione, dover gestire un paese come questo, intriso di bellezza, in un momento come il coronavirus, non è stata sicuramente un'esperienza facile. E adesso a dircelo è direttamente il sindaco, Alessandro Cartoni. Quando sono diventato sindaco mai e poi mai avrei immaginato di trovarmi a gestire una situazione di emergenza sanitaria. Pensavo che avrei realizzato le grandi opere, la scuola, non so, avrei un nuovo ponte sul Mincio per restituire a quel ponte che vedete alle mie spalle una dignità, la dignità di un monumento. E invece mi trovo a gestire una situazione di emergenza sanitaria che sta diventando emergenza economica e che in qualche modo sta mettendo in crisi le nostre imprese, le nostre attività commerciali. Borghetto oggi è vuoto, i nostri parcheggi sono vuoti e di solito sono pieni di gente e le nostre attività funzionano e funzionano bene. Valeggio deve ripartire dalla bellezza del suo territorio, del suo paesaggio, qualcosa di unico. Noi abbiamo il lago di Garda qui vicino ed è bellissimo il lago di Garda, tutti i paesi del lago di Garda sono belli, però Valeggio ha qualcosa, diciamo così, che è unico rispetto a tutti e credo che tutti questi paesi del lago dovrebbero un po' sfruttare l'unicità di Valeggio per i visitatori, chi rimane ospite di questi bellissimi posti del nostro lago di Garda.